Vediamo in questo video di oggi come cambiare lingua a facebook Dopo che sono entrato ho messo la mia email, la mia password di accesso e poi ho cliccato su accedi Vado qua, clicco la freccetta che punta verso il basso Successivamente vado come sempre su opzioni A questo punto io posso tranquillamente e facilmente cambiare la mia lingua Per farlo mi basterà andare su lingua che si trova a sinistra Ecco qua, lingua E a questo punto qua io posso andare a regolare la mia lingua Cliccando sul primo link per far sì che la lingua sia l'italiano E' già l'italiano però è bene comunque che chi ha una versione diciamo così diversa di lingua La metta nella lingua che decide lui oppure lei Bene, questo è quanto la modifica qui viene fatta Qui poi si sceglie la lingua giusta, si salva e si riprende su salva un'altra volta Bene, il video termina qua Mi raccomando, salvate sempre perché il rettangolo salva è fondamentale per applicare